E' in dialetto alto trevigiano, ma forse oggi con l'evoluzione delle lingue. Sarebbe più corretto chiamarlo basso bislunese. Debole il parfum della rosa salvalega, la loguna fursi l'aria del bosco, che solle segnare che gli ha da secato il sentire. Sutiffa i suoi il saor della baleta blu del de neve, alla infucherada nebbela notte, che solle che i denti che la fangla rigà col sagliare. Monesim del fioc del susiner, al fagate tigano, pedimbalerim del charo vivo, che solle idee che la fadiga fredda allo stico al provato. Finre ne fingerà, allo leva sotto il celeste e praat, color deales de fada del sol, che solle gli occhi che sculla in orbì il polvedere. Gli chiedeva il sussurro del fastucco intervento. In miseria il trema del velo del sol, che solle le reglie che la sonda acetà può scoltare. Debole è il profumo della rosa selvatica, lo culla forse la brezza del bosco, che solo le narici che il ghiaccio ha dissecato possono sentire. sottile con i suoi aghi il sapore della bacca azzurra del ginepro, la zuccherata e la neve della notte, che solo i denti che la fame ha legato possono assaporare. Soffice è il fiogo del susino, sorletica zingaro, piedino danzante della luce viva, che solo le dita che la fatica fredda ha screpolato possono provare. Fine è la neve gelata, la soleva sotto il celeste il prato alto, colore di ali disciolte nel sole, che solo gli occhi che l'oscurità ha accecato possono vedere. lieve il sussurro della festuga nel vento, infreddolita trema nel verde il sole, che solo le orecchie che il sonno ha quietato possono ascoltare.